Cosa fai con la faccia d'acqua? Il testo è morto! Ma che ti ti… Ho visto un film sulla seconda guerra mondiale, tranne un film. Una gente della che sta lo interrogava la sua vittima e la colpiva impietutamente con un tubo di gomma, per non lasciare pranzo. Ecco, mi sono detto, un tubo di gomma è proprio quello che ci vuole. Così sono andato in pantina, ho tagliato un metro nella canna dell'acqua e avvolto un nastro che ci vuole. Altrimenti, come si fa a usare una colposa? È difficile, lo trovo. Sì. Ogni volta che ti vedrò la pari piatti, la userò su. Sì. È un'altra cosa. Non voglio più sentire poesie e non voglio più vedere fiori per casa. Sì. Tu sei Billy Midian, non una femminucciatina. Cosa? Non sono una femminuccia. Sì. Non basta. Non sono una femminuccia. Bravo. Lo odio. Ci vuole bene. Non è vero. Ma quanto suo? Non è il mio padre. Ma smettila di parlare così. È un fiore nero. Ancora con questa storia? Non mi dico di lui. Per una volta il giorno lo fatti sentire. Se lui dice a te, io ammazzo. Cos'ha il mio padre? Smetti il mio padre. Ho sempre pensato. Lo sento in fretta. Guarda cosa è successo a te. Ascolta Billy, vuoi mettere la tua mamma? Sì. E allora fai quello che ti dice basta. Ho detto che fai lavoro. Guardalo via. Dove sei finito? Fagasolo. Vuoi giocare a nascondito? Va bene. Ci chiamo a nascondito. Dov'è finito Billy Midian? Forse ti devo chiamare quello dal tuo nome. Tu mi sei chiamato il tuo mito immaginario? Vuoi una nascondita? Si chiama Jody? Suona bene. Jody mi piace Jody. Dov'è Jody Billy Millican? E qui? A far sentire. Vai qui. Vaffanculo bambini! La mamma non vuole che si dico le bagolacce. No no no. La madre non capisce un cazzo e tu hai preso proprio da lei. Non è vero. Io smiglio a mio papà. Ed è grande fuori all'ottore Conico. L'ottore Conico che è andato a far ridere gli altri. È colpa tua Sani se ci fanno fuori. Colpa tua è di tua madre. Mi avete reso la vita all'inferno. Come ce l'aveva tuo padre? Lo guardavo mentre faceva il panno? Cos'è? Hai perso una lingua. Mi scappa il mio. Fatela addosso. I bambini piccoli si fanno addosso. Io non sono piccoli. Devo andare in bagno. Fatela addosso. Non lo dico un po' madre. Non ci riesco. Ti vuoi una mano? Papà! Quando torno non sento neanche le cannolate. Posso andare in bagno? Sì, sì, in bagno puoi dormire. Domani ti porto alla fattoria. Se fai da bravo ti compro il gelato. Te lo ricordi quando ti porto il gelato? Sì. Ma sì? Ma cosa? Hai detto sì. Perché hai detto sì? Non detto sì. Non ho detto niente. Non ho detto niente. Senti, piccolo finocchio. La devi smettere di prendermi per il culo. Io non sono come quell'imbecide di tua madre che te le fa passare in tutte le sce. Perché sei fragile e delicato. E un po' sani gli occhi quando ti guardo. Se sfifferi una sola parola di quello che è successo alla tua attualità, io dico che sei mazio e ti faccio ripoverare. Oppure scavo una forza e ti ci sito dentro. Per l'eternità. Sono stato chiamato. Sono stato chiamato. Sì, signore. Sì, signore. Sì, signore. E vanno poi a dormire. Sì, signore. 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 Sì, signore.